Le analisi e le informazioni contenute in questo video non rappresentano raccomandazioni ad alcuna forma di investimento. Il trading è un'attività rischiosa, pertanto la responsabilità dell'utilizzo di queste informazioni rimane in capo ai titolari dei conti di trading o investimento. Benvenuti in questo episodio speciale del podcast Trading e Mercati, l'unico podcast che si occupa di trading intraday, trading multiday, analisi tecnica, analisi macro e chi più ne ha più ne metta. Oggi parliamo ovviamente della Federal Reserve. Ragazzi, è arrivato il grande giorno, 13 dicembre, ultima riunione della Federal Reserve. Che cosa succederà? Beh, effettivamente le aspettative sui tassi sono per i tassi fermi. Tra poco andiamo a vedere, alle 19:30 per la precisione, andiamo a vedere quali sono stati i risultati del sondaggio che ho pubblicato all'interno del gruppo Telegram, dove è racchiusa la community del canale. Quindi se volete far parte del gruppo Telegram e partecipare ai sondaggi, iscrivetevi, trovate il link in descrizione, è un canale gratuito, quindi non vi costa assolutamente nulla. Allora, che cosa è successo sui mercati? Beh, lo andiamo a vedere tra qualche minuto, il tempo di fare entrare un po' di persone. Ho iniziato leggermente prima perché ho paura che scatti la pubblicità su YouTube nel momento in cui vengono comunicati i tassi, quindi per questo motivo ho iniziato leggermente in anticipo, ragazzi. Nel frattempo vediamo che già c'è qualcuno in chat dal vivo, andiamo a salutarlo immediatamente. Eccoci qua, quindi vado a salutare Fabio Schiavi, saluto Dario, Fintech Lovers dice buonasera David, vediamo se il VIX resuscita stasera, giustamente. Corrado dice buonasera, anche Paolo Maceri dice forza Powell, forza Powell. Mario dice ragazzi buonasera, mercato praticamente fermo, attendono tutta la liquidità per questa news di stasera. Saluto anche Hermes77, PK Paco, Francesco Giovoli dice buonasera a tutti, e Max Power che dice hai il premium. Beato te Max, beato te. Insomma ragazzi, quindi aspettiamo giusto un altro minuto e poi ovviamente partiamo a stecca, come si suol dire in gergo volgare. Ragazzi, salutiamo anche Fabio Maggioni, insomma vedo che siete iniziate ad essere numerosi. Comunque, come vi dicevo, oggi pomeriggio alla fine i mercati hanno sentito gli stessi livelli, tranne un indice non ha sentito i livelli di cui ho parlato oggi pomeriggio nella diretta delle 15. Di recente, proprio nell'ultima ora e mezzo, praticamente abbiamo visto il Nasdaq romperli quei minimi della sessione europea. Quindi chissà, magari è un segnale, magari è un segnale. Staremo a vedere. Comunque, ragazzi, 19:30, dai, dichiaro iniziata questa seduta per la Federal Reserve. Nel frattempo saluto anche allora, Fabio Maggioni, Giuliano Bombardi, Stefano, Claudio Polimeni che dice God bless America and the United States. Magari riescono a falsificare anche l'inno la prossima volta a forza di falsificare dati. No, adesso sto esagerando. Saluto anche Carlo IDX. Allora, ragazzi, andiamo subito a vedere il sondaggio, i risultati del sondaggio del gruppo Telegram. Eccolo qua. Questo sondaggio l'ho lanciato, se non erro, ieri o l'altro ieri, alla luce degli ultimi dati sul PIL e sulla disoccupazione, a dir poco strabilianti. Cosa vi aspettate mercoledì da Powell? Come vedete, l'82% è concorde con tassi fermi e solita storia sulla resilienza da parte di Powell. Il 12% parla di un aumento dei tassi, il 6% parla di un taglio dei tassi. Beh, giustamente questa componente 12% 6%, ossia coloro che pensano che ci sia un aumento dei tassi, è dovuto principalmente al fatto che abbiamo visto dei dati veramente eccezionali, perlomeno gli ultimi che sono usciti per quanto riguarda il PIL e il tasso di disoccupazione. Ragazzi, abbiamo visto veramente dei numeri incredibili che dovrebbero farci pensare appunto a una Federal Reserve, quindi a un Powell, che stasera potrebbe dire siamo pronti ad aumentare i tassi, e in realtà questa è una cosa che dice sempre.
Viene detta sempre questa cosa dal buon Jerome Powell. Allora, che cosa vogliamo dire? Allora, a livello operativo, prepariamoci, nel senso che alle 20 ci sarà la comunicazione sui tassi di interesse. Come sappiamo, la maggior parte degli operatori professionali del Chicago Mercantile Exchange, lo abbiamo visto oggi pomeriggio, ma lo andiamo a rivedere anche magari tra poco, anzi lo metto praticamente subito, metto il Fed Watch Tool, si aspetta ovviamente dei tassi fermi. Ecco qui, faccio vedere immediatamente. Ecco qua, il 98,2% degli operatori professionali si aspetta tassi fermi, solamente l'1,8% si aspetta un aumento dei tassi. Come vedete, il taglio dei tassi non è proprio concepito, cioè lo 0% degli operatori si aspetta un taglio dei tassi, quindi nessuno aspetta il taglio dei tassi, quindi che cosa ci potremmo aspettare a livello temporale? Alle 20 comunicazione dei tassi, quindi sicuramente l'inizio della volatilità. E questo diciamo che è abbastanza ovvio. Però sarà ancora più importante sicuramente quello che dirà Powell, quindi alle 20:30 all'inizio della conferenza stampa bisogna stare attenti. Quindi mio consiglio non richiesto, ma secondo me doveroso, visto che insomma fate parte della community, evitate di operare insomma sulla volatilità dalle 20 alle 20:30, nel senso può esserci qualche movimento di preparazione, ma cercare la direzionalità immediata dalle 20 alle 20:30, per quello che abbiamo visto anche nelle scorse diciamo sedute della Federal Reserve, non è consigliabile. Meglio se avete, diciamo, un buon money management, se siete in grado di gestire una situazione del genere, ovviamente dalle 20:30 in poi potrebbero esserci dei movimenti interessanti. Quindi mi raccomando, a livello operativo, se operate, mio consiglio, massima prudenza. Massima prudenza. Comunque, allora, torniamo un attimo sulla giornata di oggi. Nel frattempo vedo che è entrato qualcun altro. Saluto Joe, saluto Cosimo. Saluto Cosimo. Allora, andiamo a vedere un po' alla fine cosa è successo oggi sui mercati. Beh, facendo un brevissimo riepilogo, sono usciti alle 14:30 i dati sul prezzi alla produzione industriale, il core PPI, tutti dati negativi rispetto alle aspettative e rispetto al dato precedente. Sto parlando dei numeri che riguardano principalmente le rilevazioni anno su anno, quindi core PPI 2%, aspettative erano al 2,2, dato precedente era in realtà il 2,4, ma è stato rivisto il dato a 2,3, quindi questo ormai ci siamo abituati, no? Alle rivisitazioni dei dati da parte degli Stati Uniti, no? Abbassano sempre il dato precedente e quindi bruciano, no? Come abbiamo visto nel caso dei dati sul mercato del lavoro, così bruciano posti di lavoro e nessuno se ne accorge. Andiamo avanti con il PPI normale, quindi l'headline PPI a 0,9, la stima era di un 1%, quindi un dato in calo di uno 0,1%, anche qui il dato precedente era in realtà 1,3, è stato rivisto a 1,2. In ogni caso abbiamo visto dei dati sicuramente peggiori rispetto ai dati precedenti. Poi tra poco, insomma, tra 23 minuti ci sarà ovviamente il tasso di interesse Federal Reserve e alle 20:30 la conferenza stampa che seguiremo ovviamente con il nostro caro amico Bloomberg di sottofondo, quindi per sentire perlomeno un po', per origliare quello che dice il buon Jerome Powell. Allora, sono le 19:36, manca un pochino ancora alla comunicazione sui tassi di interesse, quindi aspettiamo ancora un po', ovviamente, prima di accendere Bloomberg. Andiamo a vedere come si sta mettendo la situazione a livello tecnico, quindi facciamo un'analisi di tipo tecnico e partiamo ovviamente dal Nasdaq.
Allora, questo è il Nasdaq. Io ho risegnato i livelli perché era diventato veramente un pastrocchio questo grafico. Questi erano i livelli appunto overnight. Abbiamo visto insomma il mercato, come dicevo, proprio in apertura. Ragazzi, niente direzionalità oggi, cioè il mercato cercherà di rimanere all'interno del range. Pensavo tenesse appunto i minimi che abbiamo visto intorno a 4,70 da queste parti. In realtà non li sta tenendo, non li sta tenendo. Il mercato è andato su, ha accumulato posizioni ribassiste e al momento si trova a combattere di nuovo a ridosso di questi livelli. Quindi in intraday facciamo, facciamo attenzione qui perché la situazione inizia a farsi interessante, soprattutto se qualcuno ha in mente, aveva in mente ed ha in mente di vedere un mercato tendenzialmente ribassista. Quello che abbiamo visto era un grafico, se non erro, a 45 minuti, quello che abbiamo visto prima. Adesso scaliamo di time frame, andiamo a quelli più ampi, quindi andiamo a vedere l'orario, il 4 ore, quindi partirei diciamo dal 4 ore. Vediamo insomma una situazione un po' particolare qua sul 4 ore, perché evidentemente se andiamo a vedere c'è stata la rottura dei minimi overnight, però la chiusura è stata al di sopra di questi minimi, quindi non so, sembra che questo mercato in realtà stia, non so, non vorrei questa fosse una finta, certo. Molto probabilmente così, vedendo la tendenza primaria del mercato, mi aspetterei un altro slancio rialzista prima di vedere un bel ribasso come si deve. Però al momento, vi dico sinceramente, non ho un'idea precisa di cosa possa fare. Sul 3 ore la musica cambia completamente. Questo è un grafico ancora in formazione. Ossia, questa candela ancora deve chiudere, chiuderà tra 20 minuti, quindi chiuderà alle 8 quando verrà data la comunicazione dei tassi. Come si sta mettendo qui la situazione? Ragazzi, qui invece mi sembra una candela, parlo di tecnica intraday, una candela ribassista questa qua, non mi sembra una candela rialzista. Cioè, a vedere il grafico in questo modo mi dà l'idea che come minimo, se dovesse chiudere così alle 20, questa candela potrebbe andare a spingere almeno fino a questi massimi, questi qui, quelli che abbiamo visto ieri, area 16,330, almeno fino a qua. Poi non sappiamo se c'è un'altra ripartenza al rialzo, e qui ho segnato due livelli che andremo a vedere dopo. Potrebbe esserci magari una spinta al rialzo ulteriore, accelerazione infinita dei mercati, oppure addirittura partire con un ribasso, e qui ho segnato dei livelli, diciamo, di ipotetico supporto, o meglio ancora, target di ribasso. Il primo che vediamo è proprio 16,330, parliamo di veramente pochi punti, una cinquantina di punti, quindi è uno 0,3% sul Nasdaq a partire dai livelli attuali. Poi avremmo in caso 16.247, questo supporto evidente che vediamo su base 3 ore. Poi abbiamo 16.179, 16.180, come vediamo, un livello che effettivamente il mercato ha sentito il 29 novembre e il 12 dicembre, ossia ieri. E poi in caso dovremmo andare qui sotto su questa ex resistenza divenuta supporto anche di una certa rilevanza visto il movimento che è partito al rialzo. Questo è almeno un 2% secco, questa accelerazione, infatti 2,5%. Potremmo perché no arrivare anche qua, quindi non escludiamo nulla, stiamo parlando da massimo a minimo di un calo appunto del 2,4% e in ogni caso la tendenza rialzista comunque per essere violata completamente dovremmo ritornare sotto i 15,8, il che potrebbe sembrare esagerato, ma non si sa mai con questi mercati, ma per praticamente violare tutto dovremmo andare qui sotto 15,8. Stiamo parlando di un'oscillazione veramente importante, parliamo di un meno 4%, meno che insomma Powell dice ragazzi vi abbiamo detto tutte stupidaggini e in realtà stiamo messi male, non riusciamo a ripagare il nostro debito, allora vediamo probabilmente un Nasdaq che va qui sotto. Però al momento in intraday il 3 ore mi dice che il mercato al momento si sta indebolendo. Andiamo a vedere il 4 ore, l'abbiamo visto prima, scusate, il 2 ore.
2 euro sostanzialmente conferma quello che abbiamo detto sul 3 ore, ok? Vediamo il grafico orario, sono già 3 ore che scende, però rimane comunque, insomma, a ridosso di questi minimi che sono sicuramente interessanti. Stiamo parlando, ripeto, dei minimi overnight, ok? Questi livelli qui, però di base la dinamica si sta indebolendo. Allora, abbiamo visto quindi il Nasdaq. Ok, questa è la situazione. Vediamo poi S&P e Dow Jones, poi andiamo a vedere al volo proprio il Forex, che mi interessa molto dollaro yen, e poi torno da voi ovviamente ragazzi. Allora, S&P 500. Ah, scusate, mi sono dimenticato i livelli qui sopra, sul Nasdaq, abbiate pazienza. Allora, questi livelli qua, questo in arancione e questo in rosso, dobbiamo andarli a vedere sul grafico settimanale, perché questo arancione che vedete sono i massimi praticamente dello scorso anno, della settimana partita il 13 dicembre del 2021, di 2 anni fa, scusate, 2021. Eccolo qua, questo è un ottimo livello che ha già sentito anche a novembre, quindi è un livello sicuramente valido, ma proprio tutta questa zona è valida per vedere un movimento ribassista, quindi stiamo attenti qua sul Nasdaq. Secondo livello più importante, stiamo parlando, scusate, di 16,460 più o meno, 16,450, livelli che abbiamo tecnicamente sfiorato oggi. E poi abbiamo 16,580. Ragazzi, 16,580 siamo a ridosso dei massimi che abbiamo visto tra il 2021 e il 2022, cioè il prossimo livello che sono i massimi storici andiamo a ridosso dei 16,8. Questo livello lo segno in viola praticamente, cioè se arriviamo là sopra ragazzi veramente stiamo con il mercato sotto steroidi praticamente. Quindi questa situazione del Nasdaq l'abbiamo vista. S&P 500, qui come vedete c'è un po' di caos tra molte virgolette. Vi dicevo proprio oggi pomeriggio 4.650, ragazzi, li andate a prendere in pieno questi 4.650 nel corso del pomeriggio e alla fine è ritornato su, è stato rivenduto, ha tentato di tenere i livelli, adesso ci troviamo sui minimi, vedendo il 5 minuti così sembra che il mercato voglia tentare, no? Di rimbalzare. Questo è il grafico a 15 minuti, sta per chiudere, mancano 10 secondi. Ci dice relativamente poco. Andiamo a vedere i grafici di più ampio respiro, il 4 ore. 4 ore che è andato sia a rompere i minimi precedenti, i minimi overnight, ok? Però la chiusura è stata al di sopra dei minimi, quindi un po' mi rende un po' dubbioso, ma sta di fatto che il mercato di fatto si sta indebolendo. Vediamo il 3 ore, 3 ore che chiude tra 15 minuti. Anche qua stiamo attenti perché la situazione qui si sta indebolendo. Se disgraziatamente andiamo a chiudere sotto 4.650, secondo me è molto probabile vedere un ribasso anche forte di S&P 500. Ok? Qua abbiamo più o meno la stessa situazione del Nasdaq per quanto riguarda i livelli, no? Vedete, questo era la resistenza e poi è diventata supporto, eccetera, eccetera. Andiamo a vedere quali sono i primi target. Il primo target sarebbe area 4.630, l'area compresa tra 4.630 e 4.620, parliamo dai livelli attuali di un possibile ribasso dell'ordine di mezzo punto percentuale, poi andando a questo livello il ribasso sarebbe del meno 1%, praticamente meno 0,9, e poi andando qui sotto ex resistenza che ha fatto appunto da supporto anche in questo caso meno 1,20, quindi sono ribassi che tecnicamente sarebbero anche tollerabili con un movimento della Federal Reserve, ok? Questo era S&P. Vediamo il Dow. Anche sul Dow alla fine si è andato a prendere più o meno qua, anzi li ha rotti, che era 5,60, 5,70, è andato addirittura a 5,40 il mercato, è andato a testare i 5,40. Qui comunque doveva rimbalzare, di fatto ha rimbalzato, adesso sta, che è la cosa curiosa, sta testando questo livello qui, che è un livello importante, che era appunto il minimo, se non erro è proprio il minimo overnight questo qui. Attenzione, attenzione al Dow Jones. Questa grafica a 15 minuti, vedete come tiene questo ribasso, anzi sembra caricarsi ulteriormente al rialzo. A questo punto andiamo a vedere che grafico orario. Grafico orario, questo è di inversione,
Sto grafico orario così sembra voglia invertire e fare un altro sprint al rialzo il Dow Jones. Grafico a 2 ore, ribasso che non me la dice giusta, grafico a 3 ore chiude tra un quarto d'ora. Diciamo che il Dow Jones è quello che a livello grafico è quello messo peggiore, molto probabilmente, è quello che diciamo un po' più confusionario. Il 4 ore è interessante, il 4 ore, a parte questa shadow fortissima al rialzo, comunque è andata a chiudere sotto i minimi overnight. Non so se proprio in modo preciso, perché questo minimo è 36, 6 e 14, qui il minimo l'ha fatto a 36, 6 e 14, proprio sul minimo overnight. Quindi non vorrei anche qua che c'è magari un'accelerazione al rialzo che poi viene venduta, una sorta di squeeze. Potrebbe esserci tranquillamente, quindi sicuramente dobbiamo fare molta attenzione. Come vedete propendo più per un movimento ribassista. Perché? Perché sul Dow Jones, e qua vado a rinfrescare un attimino il pattern che avevo visto, su base, l'ultima volta che abbiamo visto 5 candele consecutive su base settimanali, dobbiamo tornare indietro tra ottobre e novembre del 2021, quindi queste le prime 5 candele positive, qua 5 candele positive, cosa è successo dalla sesta in poi? Il mercato che è andato giù. Qui abbiamo fatto la sesta candela negativa, quindi mi aspetterei qui che ci possa essere un movimento ribassista a conferma appunto di un pattern che dobbiamo tornare indietro praticamente di oltre 2 anni per andare a rivedere una situazione tecnica molto simile. Quindi attenzione, io propendo per un ribasso perché? Perché il Dow Jones appunto presenta questa dinamica settimanale. Questa è un po' la situazione, questa è un po' la panoramica per quanto riguarda la situazione mercati a livello tecnico. Comunque, torno da voi, vediamo un po', saluto Nicola. Cosimo dice David, ma lo yen che strada sta seguendo? A proposito sullo yen, dollaro yen, sono entrato oggi pomeriggio a 145,07. Posizione chiusa con una trentina di punti in gain. Poi sono rientrato praticamente oltre un'oretta fa a 145,11. 145,11. Il mercato è andato a 145,22, chiuso dollaro yen. Adesso sono rimasto con un chip, veramente con una posizione veramente ridotta, un'esposizione veramente ridotta su dollaro yen. Perché? Perché mi potrei aspettare un'accelerazione al rialzo su dollaro yen. Questo perché? Questo perché ho visto la dinamica multi-day e su base settimanale. La cosa, diciamo, che mi fa un po' storcere il naso su dollaro yen è proprio la dinamica settimanale da cui proviene, che è effettivamente ribassista. Il problema è che siamo ribassisti anche su euro e su sterlina, quindi uno dei tre mente, o mentono in due che sono euro e sterlina o mente dollaro yen. Secondo me a mentire è dollaro yen, ok? Quindi sinceramente mi aspetterei un rimbalzo su dollaro yen. Me l'aspettavo già stamattina dove ho preso uno stop. Questa volta vediamo se riesco a spuntarla su dollaro yen. Staremo a vedere. Staremo a vedere. Veramente con una posizione veramente ridotta su dollaro yen. Anche perché, insomma, prima della Fed è un po' pericoloso. Allora, Nicola dice S&P 500 è già arrivato a 5.000 tra una mezz'oretta più o meno. Gianluca dice ciao David, buonasera. Fabio Schiavi dice David, non credi che il mercato sconti già queste notizie e quindi sarà volatile ma la direzione non cambia? Cosa ne pensi? Quello che sconta il mercato non lo possiamo sapere. Questo è un po' un discorso che faccio in modo generico. È un po' anche sensazionalistico dire il mercato sconta questo, il mercato sconta quell'altro. Ci si pone in una condizione di superiorità dove tecnicamente chi parla e chi dice il mercato sconta questo è come se dicesse di sapere come si sta comportando il mercato. Non possiamo sapere cosa sta scontando il mercato. Secondo la teoria di Dow, il mercato sta scontando tutte le informazioni che sono possibili, quindi i prezzi stanno scontando già tutto. Di conseguenza risulta veramente complesso dire cosa sta scontando il mercato. Non lo possiamo sapere. L'unica cosa che perlomeno a livello operativo vado a vedere è come si muovono i prezzi.
né più e né meno. Questo ciò che mi interessa è le dinamiche che sottendono il mercato. Poi, come dici giustamente tu, sarà volatile ma la direzione non cambia, e questa è una grande incognita. È proprio questa la grande incognita, perché ci troviamo a ridosso dei massimi e proprio adesso c'è l'incognita. Andrà a fare ad esempio il Nasdaq nuovi massimi storici? Il DAX li ha fatti, perché il Nasdaq non dovrebbe? Le ha fatti anche il FTSE MIB, nuovi massimi dal 2008. Perché non dovrebbe farli il Nasdaq? E questa è un po' la situazione generale. Andrea Gatt dice The Final Countdown, esattamente. Saluto anche Lorenzo che dice ciao grande, puoi analizzare BTP, i rendimenti del decennale statunitense? Andiamo a vederlo praticamente subito, anche perché tra poco iniziamo con insomma tassi di interesse. Mamma mia, grande discesa, grande discesa, pensavo recuperassero, invece guardate il BTP italiano è ritornato al 3,93 ragazzi, secondo me stanno cercando dei floor dove far ripartire i rendimenti dei titoli di Stato. Qui vediamo invece il decennale americano, il T-Note rende il 4,15, pure stamattina stiamo intorno al 4,20 se non erro, siamo ritornati al 4,15, tutti i rendimenti in negativo, anche il Bund tedesco è ritornato a 2,17. Beh, mercati che forse stanno testando degli estremi. Se sta testando degli estremi l'obbligazionario, potremmo pensare anche di vedere degli estremi sul mercato azionario. Il problema qual è? Fly to quality praticamente assente, nel senso mercato azionario che sale, mercato obbligazionario che sale, perché i rendimenti scendono se viene comprato il mercato obbligazionario, e di conseguenza effettivamente tutta questa liquidità dove sta andando? Abbiamo visto i repo, abbiamo visto M2, abbiamo visto come si stanno comportando insomma a livello interbancario anche sull'Euribor con quel contango sui tassi, e quindi secondo me chi viene comprato è l'obbligazionario, non è l'azionario. L'azionario sta salendo con dei volumi tra virgolette risicati e più che altro con dei movimenti completamente anomali, nel senso che non abbiamo visto nessun ritracciamento. Mercati sani hanno dei ritracciamenti, tant'è che in borsa si dice si sale per le scale e si scende con l'ascensore. Quest'estate abbiamo visto una discesa per le scale e la salita con l'ascensore, abbiamo visto l'opposto praticamente. Allora ragazzi, sono le 19:55, 19:55, vi vorrei ricordare con somma gioia che queste dirette sono sponsorizzate da Maxem. Chi è Maxem? Praticamente è l'assistenza in italiano del broker più affidabile al mondo. Stiamo parlando di Interactive Brokers. Quindi, perché c'è Maxem? Molto semplice. Se cliccate nel link in descrizione, aprite un conto con Maxem, che praticamente è aprire un conto con Interactive Brokers, proprio di fatto, cioè i soldi li mettete su Interactive Brokers, quindi il conto segregato con JP Morgan, Trading Workstation e tutto il resto. Ma che vantaggio avete? Uno, l'assistenza fiscale in italiano 11 ore al giorno, quindi se avete dei problemi con degli ordini chiamate Maxem e ve li risolve. Seconda cosa più importante, l'assistenza fiscale per 2 anni gratuita. Ragazzi, assistenza fiscale gratuita per 2 anni. Terza cosa, le commissioni, si immagina che siano più alte. No, rimangono le stesse di Interactive Brokers, solo se cliccate però nel link, vi aprite il conto con Maxem. Avete già un conto Interactive Brokers? Potete migrare a Maxem tranquillamente, sempre cliccando nel link in descrizione. Ovviamente prima di partire, ragazzi, è doveroso, perché cioè per forza, sigla. Ragazzi, su trading e mercati solo il top del top. Comunque, a parte tutto, io inizierei con l'accendere Bloomberg. Non so voi, ma io per sicurezza. Feedback sull'audio, ditemi se è fastidioso oppure no.
can be driven by positioning often, and so we have to be careful. But I think you take a step back. Is monetary policy restrictive? Yes. Is the economy slowing down? Yes. Allora, vediamo un po' che cosa dite in chat dal vivo, ragazzi. Interagite con la chat dal vivo. Mi raccomando. David, scusa, puoi ripetere perché lo yen dovrebbe andare long? Mi spieghi il concetto con euro e sterlina? Grazie mille. Magari, scusami Cosimo, te lo spiego dopo la comunicazione sui tassi di interesse, magari. Lorenzo dice, anch'io penso che stiano per accumulare e farli risalire. Gio dice, se ne esce con la sorpresina il palco. Oddio, vediamo un po' che cosa succede. Fabio Feltrini dice, buonasera Davide e colleghi, e ad una mezza dozzina di Fabio, esattamente. Michael Raganelli, cosa ne pensi di FP Markets come broker? Non parlo di broker, non voglio parlare di broker così pubblicamente perché uno non li conosco in merito, ma soprattutto è scorretto, insomma, cioè lo trovo scorretto dare opinioni su un broker così, quindi perdonami, magari se mi mandi una mail ti posso dire qualcosa, io rispondo solitamente a tutti, quindi trovi la mail nella info di YouTube. Nicola dice aumento tasse a sorpresa, crollone, giusto? Ma in ogni caso dovremmo vedere un ritracciamento. Dario dice audio ok, perfetto, grazie mille Dario. Lorenzo dice TradingView è gratuito con Maxem? No, non credo, TradingView non è incluso, però c'è la Trading Workstation che ha tutti i dati praticamente in super tempo reale. Trade dice buonasera, è tardi, si fa ancora il tempo a sentire il Powellone, tutti sugli attenti? Assolutamente sì, parla alle 8:30. Michael dice tranquillo, grazie, di nulla. Fabio dice dai Powell, alzali questi tassi. Ragazzi, andiamo a vedere countdown, manca un minuto, andiamo Bloomberg sotto, 47 secondi. Qui lo sappiamo cosa ci aspettiamo, tassi invariati. Nel frattempo tengo gli occhi puntati su Bloomberg, anche se dovrebbero stare in leggerissimo ritardo. Nel frattempo tengo un occhio sul 15 secondi, 15 secondi, 10 secondi, 9, qua tipo Capodanno, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, eccoci. 30 minutes time and 20 seconds. 20 seconds away from the Fed decision. The scores look like this going into it. The equity market just about positive by 0.1% on the S&P 500. Sono uscite tutte le proiezioni, ancora non mi fa vedere il tasso, dovrebbe essere invariato, invariato ragazzi, invariato, tutto invariato. Andiamo a vedere il Nasdaq, boom, eccolo qua che è partito. They see next year. Officials left the overnight rate unchanged at 5.25 to 5.5%. Invariato. Come volevasi dimostrare. Statement gets a one-word addition in determining the extent of any additional policy firming that may be appropriate to return inflation to 2%. Dollaro yen ovviamente mi ha stoppato il chip che avevo. 75 basis points of cuts next year, one more move than they saw in September. Cercano i massimi, Vediamo S&P. Mamma mia, impressionanti ragazzi, questi forse non so, forse li butteranno giù dopo? Li butteranno giù? Rate remains at 2.5%. Questa è S&P, rivediamo il Nasdaq, sta andando verso i 4,60 questo, As the statement notes, inflation has eased over the past year, but remains elevated. In the median forecast, it falls further in 2024 to 2.4%, 2.1% in 2025, and 2% finally in 2026. Core PCE inflation 3.2% this year. Grafico a mezz'ora, questo qui. Vediamo i grafici a 3 ore. Il grafico a 3 ore tecnicamente sarebbe short, ragazzi, Però
The statement says, quote, growth of economic activity has slowed from its strong pace in the third quarter, but they still revised their median forecast for GDP growth this year significantly to 2.6% from 2.1% in September. It falls to just 1.4% Vediamo next year. se questo qui Potential va growth in the ancora longer su. run is seen Rotto at i massimi adesso, 1.8%. quindi fate No attenzione change in a their quello che unemployment può succedere forecast adesso. of 3.8% this year, which implies the jobless rate moves up in December because it's 3.7% Vediamo S&P, right mamma now. mia, S&P The ragazzi, next 3 years, the median impressionante. unemployment Sta andando a rate will prendersi come questi in at massimi S&P, 4.1%. Questi sono The decision, massimi guys, di again, 2021. Mike McKee, thank you, sir. Massimi Let's make del it very simple. 2021 The questi qua, 2024 dot, implying 3 cuts next year from this Federal Reserve. It doesn't meet the market, but it closes the gap and endorses the direction of travel over the last 4 to 6 weeks. In the bond market, this is what's falling right now. Yields and falling hard. We're down 19, Allora, 20 basis points lower at the front end of the curve on a 2-year, 4, 53, con calma on a e 10-year, freddezza. down 13 Allora, at che cosa sta 4.07%. succedendo? Mercati Once you che figure out qui where the sul bond 3 ore market is, take a tecnicamente guess where the FX sarebbero market short. is. The dollar Sarebbero looks a little short. something like this. Against the Sarebbero euro short. at the moment, Quindi weaker. vediamo The se euro nei is prossimi stronger, minuti si 108, crea qualche 45. And if you're looking at pattern equities, sul we endorse a move brevissimo, tipo higher, sul up 5 by 0.5% minuti, this anche sul morning on the 15 S&P minuti, 500, qualcosa up che again ci this può afternoon, suggerire the che i Nasdaq mercati by si potrebbero 0.4% indebolire da queste parti. Lisa, the rally moves on. Questa è We could S&P end up 500, getting vediamo a sub Nasdaq. 4% 10-year yield by the end of this Nasdaq trading si è session avvicinato alla fine a as questi people parse through this. To me, 4,58, the è fact andato a that this is unequivocally 4,46. dovish, that they endorse the Fed's idea, that the market's idea of rate cuts and then some, really Ripeto, speaks to io a question of, is propenderei there going to con be cleanup tutto, act mamma mia, on vediamo il aisle 3 ore one, del or is this going to be Nasdaq. Fed Chair Powell saying, we're just Cioè se responding to the data in Nasdaq, front of us faccio un and it looks pretty esempio, good. il 3 ore lo va a chiudere così positivo ragazzi, pure domani, cioè questo va a 16,6, ma anche oltre, senza tanti problemi, senza tanti problemi proprio. Next year, our 4 or 5 cuts no longer sounds that ridiculous. Now you come closer and closer to where we were before. Questa è grafica a un minuto, ci dice ben poco. 5 minuti sta chiudendo super positivo, quindi probabilmente se li va a prendere questi 4,58. 4.07 had 4.6. We'll have to see what plays out with the press conference, but this is frankly more than we expected. We also expect wonderful conversation at this moment with Diane Swank. She's chief economist at KPMG. Diane, you know the interest space 4,50 ragazzi, secondo me qui io non vorrei dire niente, ma se non si indebolisce da qua il mercato, cioè qui altro che massimi, super massimi. Super massimi. Vediamo dollaro yen nel frattempo, ma ha bucato tutto. Dollaro yen, porca miseria, ritornato qua sotto. Ritornato qua, pure questi sono livelli buoni di dollaro yen. Meno male che ho chiuso una parte prima. Però questi ecco sono livelli che insomma dovrebbe sentire dollaro yen. Vediamo un po'. Nasdaq. Good about it. And I think you're going to see some of that euphoria from Chairman Powell as well. It's more than we expected. It is important to remember last time they had a rate hike before the end of the year. So just by removing one rate hike out of it, that puts one more cut into allora, questo è Nasdaq well. And I think that sort of superato quei nuance 4,60 praticamente. But it is part of the story Come as grafica well. un They're not minuto, really backing mamma mia, off ancora peggio. higher for a period of time. S&P ha toccato 4.680, proprio precisi li andati a prendere. Vediamo il mamma mia il Dow ragazzi, 36,8 addirittura. Non si fermano più questi, non si fermano più. Non si fermano più. Impressionante, impressionante. Allora, Well, I'm not sure there's much you can do at this point. I mean, the market just absolutely loved this result. ragazzi, qua non so dove si arriva. Vediamo il Russell, pure il Russell, nuovi massimi. Nasdaq, attenzione a questo livello, attenzione a questo livello. Attenzione. Attenzione. Allora, vi dico come la vedo.
Scusate. Vi dico come la vedo. Secondo me questo è un movimento di squeeze, perché adesso stiamo veramente esagerando, ragazzi, veramente esagerando. Un attimo che riprendo la chat dal vivo. Allora, allora, vediamo un po' dove ero rimasto. Nicola dice: hai raggiunto un picco a 83 utenti live. Meno male, ragazzi, era ora. Fabio Lunghi dice: in pratica ora la Fed prevede più tagli di quanto precedentemente preventivato. Si stavo sentendo, ma uno in meno di quello prezzato dal mercato. Situazione mista per le borse, ma infatti guarda, secondo me questo è un movimento di squeeze, ragazzi, perché altrimenti veramente qui ci ritroviamo che andiamo a gennaio a fare cioè stiamo facendo a livello tecnico anche su base mensile un movimento spaventoso al rialzo. Poi andiamo a vedere anche come si sta muovendo il comparto obbligazionario. Comunque il grosso arriva tra una ventina di minuti, cioè Powell parla tra 20 minuti, quindi aspettiamo ancora. Alessandro dice: come prevedevo, spike up dopo una discesa per caricarsi. Bravo Alessandro, questo insomma movimento diciamo classico da Federal Reserve. Tante volte invece quando i mercati sono rialzisti veramente, il mercato appunto si carica sotto i minimi per poi comprarli. Qui invece stiamo in zona massimi, è quello che diciamo mette un po' di paura. Allora Trade dice: prossimi punti long di Nasdaq li ho sulla mia piattaforma 16.560 e 16.790 che è il massimo storico. Dio, punti long nel senso entreresti a 5.60. Madonna. Fabio Feltrini dice: S&P oro spingono, manca euro-dollaro. Euro-dollaro rimane a 1,0833, sto vedendo adesso. Dollaro-yen si è poggiato sui 144,20 mi pare, sta a 144,33. Il gold vola, dice Claudio. Bitcoin più 3,3, natural gas più 3, Russell più 1. Bah, giustamente, un po' di dubbi così al volo. Ragazzi, andiamo a rivedere i mercati, facciamo una panoramica veloce di quello che sta succedendo. Allora, Nasdaq sta qui, ha superato questi 4,60, adesso stiamo attenti. Grafico a 15 minuti, ancora fortemente long, è spaventoso, praticamente. Ok che mi aspettavo, diciamo, il fatto che poteva esserci magari un'accelerazione al rialzo. Adesso bisogna vedere se effettivamente ci sarà perlomeno una reazione al ribasso, ma qua vedo tutto meno che una reazione al ribasso. Vediamo S&P, ragazzi, sta sentendo questi 4.680. Vediamo il Dow ormai incommentabile, 36,8, guardate che grafico settimanale. Cioè puntiamo i 36.980 che sono i suoi massimi praticamente del 2021-2022. Russell ancora che spinge al rialzo, quindi situazione al momento fortemente rialzista, di breve perlomeno, fortemente rialzista. Vediamo un po' euro-dollaro qua sul 4 ore qua sta negando completamente tutta questa zona come zona di possibile ribasso, ha bucato addirittura 1,0830, secondo me quello era un livello veramente importante. Bisogna vedere se iniziano a vendere questi livelli. Se iniziano a vendere questi livelli, se iniziano a vendere i livelli massimi che abbiamo visto adesso sull'azionario, a quel punto significa che probabilmente potremo iniziare a vedere un ritracciamento degno di essere chiamato come tale. Vediamo anche sterlina rimane ancora sotto 1,26. Comunque ha fatto un bel movimento adesso, questa grafica a 4 ore, 1,2570, zona massimi anche per sterlina, perlomeno tutti i massimi che abbiamo visto da lunedì sostanzialmente. La dinamica così sul 4 ore pericolosa. Comunque dollaro yen, ragazzi, dollaro yen adesso si è andato a prendere questa zona importantissima
perché dalla rottura di questo livello è partito il movimento rialzista. Adesso vediamo se riesce a resistere. Qui la situazione sull'orario è spaventosamente ribassista sul dollaro yen, quindi qua insomma si mette male sul dollaro yen. Vediamo il grafico settimanale, questi minimi secondo me li deve sentire, altrimenti qua ce ne andiamo giù alla grande e il mercato azionario va ancora più su, con una situazione che è veramente incommentabile dal punto di vista tecnico. Rivediamo il Nasdaq cosa sta facendo, 20 e 12, tra 3 minuti chiudono i time frame, chiude il time frame a 15 minuti e quindi aspettiamoci, diciamo, non dico di tutto, ma quasi. No, secondo me, ecco, da questi livelli il mercato deve ritracciare, non perché, ripeto, io sia il ribassista cronico, ma per il semplice motivo che le estensioni di prezzo, proprio in termini di volatilità, sono troppo tirate, non abbiamo visto ritracciamenti sull'azionario, molto semplicemente per questo motivo. Vediamo un po' che altro avete scritto, allora, avete scritto tanto. Avete scritto tantissimo, ragazzi. Antonio dice psicopatici a stelle e strisce. Ciao David, buonasera Antonio. Lorenzo dice sì, ma i volumi non ce li ho disponibili al momento. Fabio dice tutti pere cotte, quindi il movimento della pera cotta, un pattern che già abbiamo visto all'interno del gruppo Telegram. Antonio dice pagliacci da Guinness World Record. Gianluca dice troppo bello e invitante il long di gold, ci penserà Powell a far tornare le cose in ordine. Fabio Lunghi dice disoccupazione al 4.1 nel 2024, di solito questi dati sono dati medi per il 2024, quindi fa strano vedere una disoccupazione in aumento e questi che continuano a marciare al rialzo, fa veramente strano. È sempre il tasso di interesse poi quello che determina poi alla fine lo start per un eventuale movimento ribassista. Antonio dice stanno veramente esagerando dal 2008. Esattamente Antonio, esattamente. Lorenzo dice Powell mena. Fabio dice oro e euro dollaro si gonfia, manca solo S&P, euro dollaro è arrivata a 1,0850 il giorno prima della BCE, domani ricordo c'è la BCE, quindi Carlo dice era tutto calcolato, non c'è da stupirsi di tali movimenti. Swiss Low dice madonna, guardate il grafico di dollaro franco svizzero, sì, 0,8730, tra poco lo andiamo a vedere. Fabio Lunghi dice sul sito della Fed secondo il link trovi le proiezioni economiche aggiornate, grazie mille Fabio, tra poco magari lo vado a vedere. Lorenzo dice guarda il dot plot. Nico dice in tutto questo film l'unica cosa certa è palese è che il dollaro non vale più nulla, perché questo il mercato dice yen, euro, sterlina tutti su, prevedibilissimo. Fabio Lunghi PIL 1,4, disoccupazione 4,1 per il 2024, il PIL all'1,4 poi ce lo devono spiegare con la disoccupazione al 4,1, però crediamogli pure. Trade dice no, sono già dentro, ne approfitto anche se da shortista è incallito, mi infastidisce il long, non dirlo a me. Trade dice con Powell farà giostra su e giù, immagino come al solito, molto probabile. Fabio Feltrini dice giustamente dollaro yen è sulla 200 su base giornaliera, per romperla Powell dovrebbe dirla grossa. Esattamente, io penso che ci sia la possibilità di vedere un rimbalzo sul dollaro yen. Qui ha rotto tutto, sta a 143,96, è andato sotto 144, sto ancora vedendo tutto. Aspettiamo Powell, dice Dario. Joe dice non so che vuol dire trade, dice nella conferenza stampa, dico che cosa, non ho capito. Comunque nel frattempo cerco appunto sul sito della Fed le proiezioni economiche. Ecco qui, statement. Over the last month, Greg Peters, Dan Swong, two of the very best going into this Federal Reserve news conference with Chairman Powell in about
14 minutes time. Thanks to both of you. Let's talk about these moves. No big changes to that statement. No change in the decision, but some monster changes to the projections. Take 2024 for instance. Fed funds, median dot, now 4.6%. Release economic projections, eccole qua. Vediamole insieme al volo. So median dot, implying that maybe 3 cuts are in our future from this Federal Reserve. PDF. The market may be 50 basis points lower than that, but ultimately, Lisa, we've Vi closed the ingrandisco gap. un po' così And we've almeno endorsed the vedete. direction of travel over the last 6 weeks, which is why you've got this monster move again on a 2-year by 19 basis points of 453. So if you don't stop the direction, if you don't stop the momentum, eccole what qua. happens? You do more of the same, don't you, Lisa? Isn't that what's happening? Which is what Priya Misra said. Allora, This was the asymmetry. And dato this is what mediano per il peers, 2024 as è well as Diane Swalwell said, 1.4, which is it was more il than we expected, range, certainly more than the market è expected, and the 0,8, market is 2,5 per il Basically, PIL. this Ok? message is that Chair Powell Tasso di cannot walk us back. disoccupazione lo vedono mediano al 4,1, range 3,9, 4,5. Si aspettano il peggio nel 2025, da quello che vedo, 2025 e 2026, non la vedono bene. PCE, inflazione PCE, quella mediana la vedono al 2,4, quindi a ribasso, quindi dovrebbe scendere, e poi la vedono calare fino al 2 nel 2026. Quella core arriverà al 2 secondo loro nel 2026 addirittura. Comunque range nel 2026 giustamente è più stretto, 2, 2, 3, un po' più ampio qui nel 2025, 2, 2, 6 e poi 2, 3, 3% nel 2024, quindi un'escursione di 0,7 praticamente. Fed Fund Rate li vedono nel 2024 a 4,6, il range 3,9, quindi come minimo si aspettano un taglio praticamente di 1,5 punto di taglio nel 2024. Attenzione, perché vedo anche però la proiezione su settembre era 4,4, 6,1 addirittura. Quindi si aspettano dei tassi, praticamente hanno detto secondo queste proiezioni economiche, mi sembra di capire che stanno dicendo al mercato che i tassi attuali saranno i massimi per i prossimi anni. Cioè oltre questo non si va. Se questo è il range che loro prevedono nel 2024, 5,4, 3,9 significa che i tassi attuali sono già al massimo. Fondamentalmente. Questo qui. 20 e 19, tra 10 minuti inizia a parlare Powell, lo seguiremo ovviamente. Fabio Feltrini dice euro, dollaro e oro spingono, S&P spinge meno, questa decorrelazione non mi piace. In che senso, Fabio? In che senso, Fabio? Sono molto curioso. Nel frattempo qui c'è Nasdaq che tenta ancora di spingere, ragazzi, andiamo a vedere il Nasdaq nel frattempo, eccolo qua, spinge ancora su. Attenzione al Dow, questo è un grafico a 5 minuti, primo segnalino diciamo di debolezza sul Dow, perlomeno su 5 minuti, vediamo il Russell ancora spinge su, vediamo S&P ha superato questi 4.680, veramente impressionante il movimento che ha fatto il mercato, questo sul 15 minuti, ancora spingono su 15 minuti, non c'è niente da fare. Guardate qua, veramente incredibile, cioè se il mercato chiude così sul mezz'ora, ragazzi, cioè qua si va a 5,80 praticamente, si andrebbe a chiudere la candela oraria qua sopra, non so dove arriviamo. O scende da adesso o arrivederci e grazie, qui si sale ancora. Dipenderà tutto da come parlerà Powell, comunque una certezza l'abbiamo, secondo il summary che abbiamo visto delle proiezioni economiche della Fed, questi tassi qui saranno i massimi assoluti. L'unica cosa che possiamo dire in merito a quello che stiamo vedendo, l'unica cosa. Fabio Lunghi dice infatti esatto, picco raggiunto e poi più tagli previsti nel 2024 rispetto alle stime di settembre, non sono brutte proiezioni, vediamo se Powell cambia il mood, vediamo un po'.
che cosa succederà, ragazzi. Questi mercati stanno veramente spingendo in modo veramente fortissimo, veramente troppo forte al rialzo. Esagerati, ma è pur vero che stanno salendo, quindi c'è poco da dire. 45 minuti dell'S&P non lo andiamo più a prendere da nessuna parte, guardate che roba. Does anything about this statement make you rethink how you would respond to this? That basically load the boat, FOMO is on, let's go. Si sta avvicinando a 500, non li ha praticamente sentiti per un attimo questi livelli. Li ha sentiti per un attimo. All the way down to now close to 4% in a very short amount of time. So, you know, I think I would have to agree with the statement you read from Neil Data earlier, which is maybe the market is looking towards per un a attimo, much e more manca of anche poco. an adjustment in policy Manca as anche we go poco. along, modus operandi from the Fed. I mean, that's not our view. We still think that the Fed is going to keep policy on hold at least till May, till they see a very clear signal that inflation. Mancano 8 minuti alla Fed e qua la situazione è impressionantemente rialzista. Sul 15 minuti vediamo che succede. Il mezz'ora è fortissimo al rialzo, il mezz'ora è spaventosamente rialzista. Andiamo a vedere i bond come si stanno comportando. Staranno crollando. 4,07 il decennale americano, incredibile. Si compra tutto, ragazzi, si compra tutto. Si compra tutto, l'unica cosa è si vende dollaro, questo è poco ma sicuro. Qui Nikkei, scusate, il dollaro yen, qua segno così, tanto per questi 143,80. Se molla anche questi è finita per il dollaro yen, andrà giù, la Bank of Japan non avrà assolutamente più armi praticamente, se non quella di alzare forzatamente i tassi di interesse e scatenare il pandemonio sull'economia giapponese, sull'economia reale, perché l'unica cosa che possono fare, poverini, è questa. Questo è dollaro yen, 143,73, mamma mia. Questi non li ha sentiti, se n'è andato giù. Adesso stiamo su questi supporti qua, ragazzi. Se non sente questi, dollaro yen lo andiamo a raccogliere col cucchiaino. Euro dollaro è partito proprio 1,0870. Guardate qui, sterlina 1,26. 1,26 sterlina, a ridosso di 1,26,10. Nasdaq 16,5, Dow 36,8,60. impressionanti. S&P 500 ha rotto di netto questi 4.680. Vediamo nel lungo cosa sta puntando. Abbiamo poi 4.714, abbiamo praticamente come livello. Nasdaq, facciamo attenzione perché si avvicina a 5,80, poi punta direttamente 7,80 e lì stiamo sui massimi storici praticamente. Mancano 5 minuti, 5 minuti a Powell, 5 minuti a Powell. Allora, Carlo dice Dow Jones ha appena superato il suo massimo storico. Fabio Feltrini dice affianca i 3 grafici di S&P, oro e euro dollaro. Con i floor pivot point ora S&P li ha raggiunti sull'R2 che era in ritardo. Provo a farlo velocemente perché poi c'è Powell, quindi vado subito. Allora, abbiamo detto euro dollaro, oro, vediamo se col 3 me lo fa fare. No, non me lo fa fare, niente, l'abbonamento ancora non rinnovato, ragazzi. Qua è un problema, non mi rinnovano l'abbonamento di TradingView, che vi devo dire, sempre stato pro, non me lo fa fare, non me lo fa fare. Allora mettiamo comunque i pivot point, indicatori. Of 2.5%. So that sort of trajectory makes sense. The question really is, what does the curve do under those circumstances? And that's really where I feel like there's the story of the rebuild and term premium is still very much in play because the demand dynamics are still very skewed. We still have a decent amount of supply.
And I think that could lead to a meaningful steepening of the curve while punti pivot standard. R2 e S&P. Vediamo euro-dollaro. Ha preso R2 anche lui. Vediamo l'oro. L'oro 2006 addirittura. Mamma mia, guarda. At what point, Sabrat, if we bring the money market fund down, does a wall of money try to find a new warm place? Yeah, that's the risk, right? We have almost 6 trillion in money market funds. That money, if the returns are not attractive, are going to try to migrate towards other parts of the yield curve. Fammi da R2 qua sopra. Ma com'è possibile? R1 e R2 mi dà 2002, ma che cos'è questo? Ma che cos'è? Cioè S&P, perché mi dà tutto in automatico adesso? 2-year yields is still higher than where 10-year yields are, and so you're going to see money continue to flow into the very front end of the yield curve. At some point, I think ma l'abbiamo visto. When the market, me l'ha messi tutti in automatico. Sufficient cuts have been delivered, non li uso mai i pivot point, si vede. I think that allora, migrate towards risky assets or other higher yielding allora assets. Vediamo un po'. At the current time, Andrea Gatt, chissà chi compra a caso. Esatto. Ma su 83 spettatori solo 4 like, lo sanno? No, ce n'ho 44 al momento di like, quindi dai, va bene così, ragazzi. Mettete like, iscrivetevi al canale Telegram, trovate il link in descrizione, siete tanti in questo momento. Andrea Gatt dice: se usi come indicatore lo Smart QQE, il Dow non ha mai superato la banda rossa, siamo al limite. Io purtroppo, ragazzi, non utilizzo indicatori oscillatori, quindi l'unica volta nel 2018, ragazzi, sono situazioni di mercato estreme quelle che stiamo vedendo, c'è poco da fare, Io provo a rimettere qua pivot point standard, scusate, sto facendo delle prove. You don't get 3, Mike, you're lucky if you get 2. If you Mike McKee, you're lucky if you get 1. Sabatra, give us the final word. What would you ask today? I'd be curious to see if the Fed would be inclined to deliver sort of, adjustments in policy like they did back in the 90s, because that's something that the market is looking towards. Is perhaps prima me li ha fatti vedere bene, non capisco perché ho fatto questa cosa. Comunque, 2 minuti parla Powell, ragazzi. Allora Davide dice: Peter Lynch ha ragione a dire che si sono persi più soldi aspettando un crollo di mercato che durante il crollo stesso. Che dici? Dipende dal tipo di, come si dice, dal tipo di view, la gestione del rischio e tutto il resto. Insomma, io entrare long sull'impostazione tecnica che abbiamo visto prima non l'avrei fatto, io sinceramente. Quindi trading intraday, diciamo che questa cosa che ha detto Peter Lynch è un po' approssimativa. Sicuramente vale nel lungo periodo, vale nel momento in cui secondo me si fanno delle valutazioni sbagliate sull'ipotesi di vedere un crollo di mercato, nel senso che ci sono tutti i presupposti macro per vederlo un crollo di mercato, perché poi Peter Lynch dovrebbe anche dire che quando uno poi compra sempre, quando c'è il crollo di mercato devi aspettare un bel po' prima di rivedere i soldi che hai perso. Quello è il problema grosso. Vagliela a dire questa cosa a quelli che hanno investito nel 2000, vagliela a dire a quelli che hanno investito nel 2008, e adesso dall'ultimo crollo grosso di mercato, ragazzi, sono passati 15 anni pieni, sono passati 15 anni, e quindi la situazione è molto delicata secondo me. Allora, tra un minuto parla Powell, ragazzi. Vediamo il Nasdaq, chiuso fortemente positivo il Nasdaq. What changed in the last 2 weeks?
Omar Sharif of Inflation Insights actually put out that quote Nasdaq ha just chiuso moments ago, and it says, fortemente "It turns out it wasn't positivo, premature at fortemente all." positivo. And so if that's the case, what has shifted? Was it the CPI and the PPI data? Grafico a Can he 15 say there minuti, just has been fortemente enough positivo. cumulative data to suggest that this is a trend and not necessarily a one-off? Watching for Chairman Powell here on Vediamo dollaro yen che cosa fa nel frattempo. Ha sentito qua 143,72, Nasdaq sotto tutti i massimi, S&P ancora rialzo verticale, il Dow sta puntando, non so, 36,880, vediamo un po'. Sta per parlare Powell, comunque magari alza un pochino il volume. Sta parlando, È iniziata, ragazzi. Iniziata ora la conferenza stampa. My colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. As we approach the end of the year, it's natural to look back on the progress that has been made toward our dual mandate objectives. Inflation has eased from its highs, and this has come without a significant increase in unemployment. That's very good news. But inflation is still too high, ongoing progress in bringing it down is not assured, and the path forward is uncertain. As we look ahead to next year, I want to assure the American people that we're fully committed to returning inflation to our 2% goal. Restoring price stability is essential to achieve a sustained period of strong labor market conditions that benefit all. Since early last year, the FOMC has significantly tightened the stance of monetary policy. We've raised our policy interest rate by 5.25 percentage points and have continued to reduce our securities holdings at a brisk pace. Our actions have moved our policy rate well into restrictive territory, meaning that tight policy is putting downward pressure on economic activity and inflation, and the full effects of our tightening likely have not yet been felt. Today, we decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings. Given how far we have come, along with the uncertainties and risks that we face, the committee is proceeding carefully. We will make decisions about the extent of any additional policy firming and how long policy will remain restrictive based on the totality of the incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. I will have more to say about monetary policy after briefly reviewing economic developments. Recent indicators suggest that growth of economic activity has slowed substantially from the outsized pace seen in the third quarter. Even so, GDP is on track to expand around 2.5% for the year as a whole, bolstered by strong consumer demand as well as improving supply conditions. After picking somewhat over the summer, activity in the housing sector has flattened out and remains well below the levels of a year ago, largely reflecting higher mortgage rates. Higher interest rates also appear to be weighing on business fixed investment. In our summary of economic projections, committee participants revised up their assessments of GDP growth this year, but expect growth to cool, with the median projection falling to 1.4% next year. The labor market remains tight, but supply and demand conditions continue to come into better balance. Over the past 3 months, payroll job gains averaged 204,000 jobs per month, a strong pace that is nevertheless below that seen earlier in the year. The unemployment rate remains low at 3.7%. Strong job creation has been accompanied by an increase in the supply of workers. The labor force participation rate has moved up since last year, particularly for individuals aged 25 to 54 years, and immigration has returned to pre-pandemic levels. Nominal wage growth appears to be easing, and job vacancies have declined. Although the jobs to workers gap has narrowed, labor demand still exceeds the supply of available workers. FOMC participants expect the rebalancing in the labor market to continue, easing upward pressures on inflation. The median unemployment rate projection in the SEP rises somewhat from 3.8% at the end of this year to 4.1% at the end of next year. Inflation has eased over the past year, but remains above our longer-run goal of 2%. Based on the Consumer Price Index and other data, we estimate that total PCE prices rose 2.6% over the 12 months ending in November,
and that, excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 3.1%. The lower inflation readings over the past several months are welcome, but we will need to see further evidence to build confidence that inflation is moving down sustainably toward our goal. Longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, as reflected in a broad range of surveys of households, businesses, and forecasters, as well as measures from financial markets. As is evident from the SEP, we anticipate that the process of getting inflation all the way to 2% will take some time. The median projection in the SEP is 2.8% this year, falls to 2.4% next year, and reaches 2% in 2026. The Fed's monetary policy actions are guided by our mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. My colleagues and I are acutely aware that high inflation imposes significant hardship as it erodes purchasing power, especially for those least able to meet the higher costs of essentials like food, housing, and transportation. We're highly attentive to the risks that high inflation poses to both sides of our mandate, and we're strongly committed to returning inflation to our 2% objective. As I noted earlier, since early last year, we have raised our policy rate by 5.25 percentage points, and we have decreased our securities holdings by more than $1 trillion. Our restrictive stance of monetary policy is putting downward pressure on economic activity and inflation. The committee decided at today's meeting to maintain the target range for the federal funds rate at 5.25 to 5.5%, and to continue the process of significantly reducing our securities holdings. While we believe that our policy rate is likely at or near its peak for this tightening cycle, the economy has surprised forecasters in many ways since the pandemic, and ongoing progress toward our 2% inflation objective is not assured. We are prepared to tighten policy further if appropriate. We're committed to achieving a stance of monetary policy that is sufficiently restrictive to bring inflation sustainably down to 2% over time, and to keeping policy restrictive until we're confident that inflation is on a path to that objective. In our SEP, FOMC participants wrote down their individual assessments of an appropriate path for the federal funds rate based on what each participant judges to be the most likely scenario going forward. While participants do not view it as likely to be appropriate to raise interest rates further, neither do they want to take the possibility off the table. If the economy evolves as projected, the median participant projects that the appropriate level of the federal funds rate will be 4.6% at the end of 2024, 3.6% at the end of 2025, and 2.9% at the end of 2026, still above the median longer-term rate. These projections are not a committee decision or plan. If the economy does not evolve as projected, the path of policy will adjust as appropriate to foster our maximum employment and price stability goals. In light of the uncertainties and risks and how far we have come, the committee is proceeding carefully. We will continue to make our decisions meeting by meeting based on the totality of the incoming data and their implications for the outlook for economic activity and inflation, as well as the balance of risks. In determining the extent of any additional policy firming that may be appropriate to return inflation to 2% over time, the committee will take into account the cumulative tightening of monetary policy, the lags with which monetary policy affects economic activity and inflation, and economic and financial developments. We remain committed to bringing inflation back down to our 2% goal and to keeping longer-term inflation expectations well anchored. Restoring price stability is essential to set the stage for achieving maximum employment and stable prices over the longer run. To conclude, we understand that our actions affect communities, families, and businesses across the country. Everything we do is in service to our public mission. We at the Fed will do everything we can to achieve our maximum employment and price stability goals. Thank you. I look forward to your questions. Domanda a Powell. Ragazzi, non è cambiato niente fondamentalmente, sempre le stesse identiche cose, anzi che abbiamo visto prima grazie a Fabio che ci ha detto, ragazzi, andiamo a vedere le proiezioni economiche, abbiamo visto da soli qual è la situazione delle proiezioni. Comunque sentiamo un po' le domande, vediamo che succede sul mercato, ragazzi.
potentissimi specifically on any, we do say that in determining the extent of any additional policy firming that may be appropriate, so any additional policy firming, that sentence. So we added the word any as an acknowledgement that we believe that we are likely at or near the peak rate for this cycle. Participants didn't write down additional hikes that we believe are likely, so that's what we wrote down. But participants also didn't want to take the possibility of further hikes off the table, so that's really what we were thinking. È andato, ragazzi, massimi storici, Ci siamo, Steve Leisman, CNBC. Massimi storici del Dow erano a 71, le ha fatti adesso. Abbiamo visto i massimi storici del Dow in diretta, in the next several months could be cutting interest rates. I wonder if you could comment on whether you agree with Fed Governor Waller on that the Fed would become more restrictive if it didn't cut rates if inflation fell. Thank you, sir. So, of course, I don't comment on any other officials, even those who work at the Fed. But I'll try to answer your question more broadly. So the way we're looking at it is really this. When we started out, right, we said the first question is how fast to move, and we moved very fast. The second question is, really how high to raise the policy rate, and that's really the question that we're still on here. We're very focused on that, as I mentioned. People generally think that we're at or near that. And think it's not likely that we will hike, although they don't take that possibility off the table. So Mamma mia, ragazzi, when you get to that question, and that's your answer, della serie, vabbè, andiamo anche su, begins to be the next così ci question, prepariamo which per is domani, when it will road become to appropriate to begin 17.000 dialing back the amount of policy continuano restraint that's così, in place. So that's non si really the stanno next proprio question, fermando and più, non c'è that's what nulla da people are fare. thinking Questo è about Russell, and talking about. grafico And I would just giornaliero say del this. Russell. We are seeing, Dow. strong growth that appears to be non si sa moderating. We're dove seeing si a arriva. labor market that is coming back into balance by so many measures. S&P And we're seeing 4007 inflation making nel real progress. frattempo, vediamo il These are the grafico things we've been wanting settimanale, to see. stiamo arrivando a We questi can't livelli. know. We still have a ways to go. No one is declaring victory. That would be premature. Nasdaq And we credo can't stia be esagerando guaranteed of this anche lui. progress. So we're moving carefully in making that assessment of whether we need to do more or not. Questo è il grafico a 4 ore, That's ragazzi. really the question that we're on. But of course, the other question, the question of when will it become appropriate to begin dialing back the amount of policy restraint in place, that begins to come into view. And is clearly a topic of discussion out in the world, and also a discussion for us at our meeting today. 4.702 S&P 500, Dow rimane più o meno da quelle parti, Russell ancora che prosegue più 2.32. Everybody wrote down an SEP l'oro forecast, 2015, so many people mentioned what their rate forecast was. Dollaro yen, there was andiamo a vederlo no un back and forth, pochino, no attempt to sort of reach 143 agreement, like this is what I wrote down, yen. this is what I think, that kind of thing. Dollaro yen, male, preliminary kind of discussion like that. dollaro yen. Not everybody did that, but many people Euro did. dollaro è arrivato quasi a 1,09, cioè si è rimangiato completamente la dinamica ribassista che c'era. Looking ahead. Completamente. That's really what Vediamo happened in pure today's meeting. I la can't do the head sterlina. count for you in real time, but that's generally what happened today. Hi, Chair Powell. Rachel Siegel from the Washington Post. Thanks for taking our questions. At this point, can you confidently say that the economy has avoided a recession and isn't heading for one now? And if the answer is no, I'm curious about what you'd still be looking for. Cioè tra un minuto chiudono i 45 minuti, I ragazzi, think you can guardate che say dinamica. that there's little basis for thinking that the economy is in a recession now. I would say that. I think there's always a probability that there will be a recession in the next year, and it's a meaningful probability no matter what the economy is doing. So it's always a real possibility. The question is it? So it's a possibility here. I have always felt since the beginning that there was a possibility because of the unusual situation that the economy could cool off in a way that enabled se chiudiamo inflation così, to come ragazzi, down pure without domani, the kind of large job losses that have often been associated with high inflation and tightening cycles. So far, that's what we're seeing. That's what many forecasters on and off the committee are seeing. This result is not guaranteed. It is far too early to declare victory.
spinge su più 0,84, niente di che, Google più 0,47, Microsoft più 0,21, Meta più 0,64, Nvidia sale ancora 1,61, Tesla rimane comunque in negativo, meno 0,60, ma comunque in fase di recupero anche lui. I'm curious if you're looking back on the past year, you talked about navigating by the stars under cloudy skies. Can you talk about some of the ways in which the economy surprised you most this year, where you thought it would behave in one way and had to pivot to respond? Thanks. So I think forecasters generally, if you go back a year, were very broadly forecasting a recession for this year, for 2023. And not only did that not happen, that includes Fed forecasters and really essentially all forecasters, a very high proportion of forecasters were expecting very weak growth or a recession. Not only did that not happen, we actually had a very strong year. And that was a combination of strong demand, but also real gains on the supply side. So this was the year when labor force participation picked up, where immigration picked up, where the distortions to supply and demand from the pandemic, the shortages and the bottlenecks really began to unwind. So we had significant supply side gains with strong demand, and we got what looks like a 2.5% plus or a little more than that growth year at a time when potential growth this year might even have been higher than that just because of the healing on the supply side. So that was a surprise to just about everybody. I think the inflation forecast is roughly what people wrote down a year ago, but in a very different setting. And I would say the labor market, because of the stronger growth, has also been significantly better. If you look back at the S&P from a year ago, there was a significant increase in unemployment. It didn't really happen. We're still at 3.7%. So we've seen strong growth, still a tight labor market, but one that's coming back into balance with support from the supply side, greater supply of labor. Impressionantemente rialzista. That's what we see, and I think that combination was not anticipated broadly. Allora, Thanks, Howard Schneider with Reuters, and thanks for taking the Dario dice cosa avranno da festeggiare questi mercati, non lo so. Andrea dice salita forte ma il VIX non segue, giustamente non segue mai il VIX se sale il mercato. Fabio Maggioni dice sentiamo le domande. Claudio dice simpatico il caro Jerome. Fabio Feltrini tutto lungo, salgono tutti e tre, esatto. Ma quando tagliano i tassi dove arrivano i mercati? Alla luna? In realtà da quando abbiamo visto che iniziano a scendere i tassi è perché il mercato è arrivato al limite, quindi tecnicamente dovrebbero scendere, però il Dow sfonda anche lo schermo, dice Claudio. Dario dice Dow nuovi massimi. Fabio mi aspetta una domanda sulle rivisitazioni al ribasso dei dati sull'occupazione. Carmine dice soldi troppo facili, sta cuccagna può finire in un attimo, che è esattamente quello che penso anch'io, però. Fabio dice le medie spingono. Carlo dice più salgono più farà male, meglio così a questo punto. Claudio dice il bello è che risponde alle domande con una disinvoltura. Market reports which suggest again significant progress toward greater balance across a broad range of indicators. You're seeing so many of the indicators coming back to normal, not all of them, but so I think that people look at that and they write down basically each individual writes down a forecast and a rate forecast that goes with that forecast. We tabulate them and publish it. And so it isn't, you ask about real rates, I take it, that is something that we're very conscious of and aware of and monitor, and it's certainly a big part of, it's a part of how we think about things, but really it's broader financial conditions that matter, and as you well know, it's so hard to know exactly what the real rate is or exactly how tight policy is at any given time. So you couldn't follow that like it was a rule and think that you would get the right answer all the time, but it's certainly something that we're focused on. And indeed, if you look at the projections, I think the expectation would be that the real rate is declining as we move forward. It sounds like the discussion over that, if I could follow up, has already kind of begun. I'm wondering, just related to Steve's question, how the tactics of this play out, given the slowing of inflation and the fact that the deeper you get into 2024, the closer you get to a presidential election. Do you want to front load this, in other words? We don't think about political events. We don't think about politics. We think about what's the right thing to do for the economy. The minute we start thinking about those things, we just can't do that. We have to think what's the right thing. We'll do the things that we think are
right for the economy at the time when we think is the right time. That's what we'll always do. Dow So più 1%. I mentioned we're moving carefully. One of the things we're moving carefully about is that decision. Vediamo gli ultimi 10 minuti prima delle chiusure orarie, va. Whether Vediamo come we've done vanno a enough, chiudere. really. And you Vediamo see come that vanno a people are not chiudere writing questi down rate grafici hikes. orari. That's us thinking that we have done enough, but not feeling that really strongly, confidently, and not wanting to take the possibility of a rate hike off the table. Nonetheless, it's not the base case anymore, obviously, as it was, 60, 90 days ago. So that's how we're approaching things. And as I mentioned, we wrote down this SEP, and it talks about people have individual assessments of when it will be appropriate to start to dial back on the tight policy we have in place. And that's a discussion we'll be having going forward, but that's another assessment that we're going to make very carefully. So as time goes forward. Si continua. Nick Timmeros of the Wall Street Journal. Chair Powell, you've argued impressionante over the più che last altro il year that Dow policy qua, nuovi tightening massimi started storici before you praticamente. actually lifted off because the Nuovi market massimi anticipated storici your in Dow. moves and tightened on your behalf. Tutto mi aspettavo The meno che market is now facessi. easing policy on your behalf by anticipating a funds rate by next September that's a full point below the current level with cuts beginning around March. Questo è Is this su something that base you di are un quarto broadly d'ora. comfortable Penso che with? dopo oggi tutti coloro che pensano a un ribasso this siano last year has ormai been remarkable for the scoraggiati sort of seesaw completamente, thing completamente back and forth we've scoraggiati, had no? over the course of the year. Quindi inizieremo a Markets vedere moving su away and YouTube moving tutta back and gente that kind che of dirà thing. So, mercati a rialzo, and what I would mercati in just forte say rialzo. is that Non c'è più we lo focus spettro on del what we have to ribasso, do and magari how we need to use proprio our in quel tools to momento achieve our crollerà goals. tutto. And Staremo a vedere that's what nei we really prossimi focus mesi. on. And people are going to have different forecasts about the economy. And those are going to show up in market conditions, or they won't, but in any case, we have to do what we think is right. And, in the long run, it's important that financial conditions become aligned or are aligned with what we're trying to accomplish. And in the long run, they will be, Si rimane of sui course, massimi, because we will ragazzi. do what it takes Si to get to rimane our sui goals. massimi, And mancano ultimately, 8 that will minuti mean alla that chiusura di financial questo conditions grafico will come orario. along. But in Ma the meantime, qua there can be spinge back and ancora forth, su. and I'm Il just rischio di focused on andare qua what's the right thing for us to do, 16,6. and my colleagues are focused on that too. Che altro qua il Markets 4 seem ore to che think sta inflation is 4 coming ore down credibly. impressionante. Do you believe we're at the point where S&P inflation is coming down credibly? 4.706, I welcome the eccolo, progress. I think it's Dow 37.000. It's really good to see the progress that Dow we're making. 37.000 punti. I think if you look at the 12-month 37.000 measure, look at the punti. 6-month Me measures, you see l'avessero very detto a low inizio anno, numbers. non ci avrei If you look at creduto, 12-month neanche measures, you're per still sbaglio. well above 2%. You're actually above 3% on core. Grafico settimanale, ragazzi, through guarda, November è andato PCE. completamente in fumo That isn't il to pattern say, che avevo visto calling into question the praticamente nel progress is great. We just need to see 2021. more. We need to Completamente, c'è un see, mercato proprio che di continued tecnico in questo further momento non ha progress toward getting back to assolutamente 2%. nulla. That's what we need to see. Neanche i grafici precedenti, è tutto long, you know, basta premere sul it's our tasto job long to e restore lui price va su stability. tranquillamente. And that it's one of our two jobs along with maximum employment, and they're equal. So we're very focused on doing that. As I mentioned, we're moving carefully at this point. Capriccioso a 16, We're pleased with the 5,60. progress, but we see the need for S&P, further progress. nuovi massimi. And I think it's fair to say there is a lot of uncertainty about going forward. We've seen the economy move in surprising directions, so we're just going to che need fa to see more ridere il DAX, further ragazzi. progress. 16,880. Se andiamo a proiettare i New York movimenti, Times. Thanks for taking our questions. In the SEP from today, growth is notably below potential in 2024. If growth were to surprise us again in the way that it has for years now by being stronger than expected next year, would it still be possible to cut rates? Or put another way, is below trend growth necessary to cut rates, or would continued progress on inflation alone be sufficient? So we'll look at the totality of the data. Growth is one thing. So is inflation, so is labor market data. So we'd look at the total as we make decisions about policy changes going forward. We're going to look at all those things, 17.000, si prosegue and con questi particularly as they ritmi. affect the outlook. It's Si arriva ultimately tranquillamente all about oltre the outlook 17,250. and the balance of risks as well. So that's what we'd be Salita looking for. verticale, If we have stronger growth, quando si è mai vista that'll be una cosa del good for genere. people. That'll be good for the labor market. It might actually mean that it takes a little longer to get Verticale inflation down to 2%. non c'è We una will get it pausa, down to 2%. nulla, But niente. if we see stronger growth, we will set policy Nasdaq, according to what we actually see. And
so that's how I would answer. I guess the question I'm asking, if you don't mind a quick follow-up, I guess the question I'm asking is above-trend growth itself a problem? Dow 37.000 nuovi massimi ancora, il Dow 37.010. It's only a problem insofar as it makes it more difficult for us to achieve our goals. And if you DAX have growth 16,885. robust, what that will mean is probably will keep the labor market very strong. It probably will place some upward pressure on inflation. That could mean that it takes longer to get to 2% inflation. That could mean we need to keep rates higher for longer. It could even mean, ultimately, that we need to hike again. It just is, it's the way our policy works. Eccolo, ai nuovi massimi pure del 2022, il Nasdaq prosegue tra poco così. You've referred even today to evidence that it's coming into better balance. What would you need to see to conclude that it has reached that balance? So on the better balance side, there are just a lot of things. It's you see job growth still strong, but moving back down to more sustainable levels given population growth and labor force participation. The things that are not quite. Let me go on with that list. Claims are low. If you look at surveys of businesses, they're sort of the era of this frantic labor shortage are behind us, and they're seeing a shortage of labor is being significantly alleviated. If you look at shortages of workers, whereas they thought job availability was the highest it had ever been or close to it, that's now down to more normal levels by so many measures: participation, unemployment, so many measures, the unemployment, job openings, quits, all of those things. So wages are still running a bit above what would be consistent with 2% inflation over a long period of time. They've been gradually cooling off, but if wages are running around 4%, that's still a bit above, I would say. And I guess there are just a couple of other. The unemployment rate is very, very low, and these are. But I would just say overall, the development of the labor market has been very positive. It's been a good time for workers to find jobs and get solid wage increases. Vediamo se il Nasdaq va a fare nuovi massimi dal 2022. Jones, Financial Times. Vediamo se li va a rompere. I'd say the mood among Se economists at grafico the a moment 12 seems to be mesi, one of cautious massimi del optimism, which is 2022, somewhat corroborated by your forecast by the 16,578, sense that we are massimi di adesso going to have a soft 16,573. landing. Yeah, when we hear from the general public, there's a lot of discord about economic conditions. What do you think explains this disconnect, and does it matter for policymakers? It may be. Dollaro yen a common theme is sta tentando di riprendersi while un inflation pochino. is coming down, and that's very good news, the price level is not coming down. Prices of some goods and services are coming down, but overall, in the aggregate, the price level is not good. So people are still living with high prices. And Vediamo gli ultimi minuti di questa chiusura oraria che molto probabilmente sarà super positiva, ovviamente. Guardate qui. Wages are now, real wages are now positive, so that wages are now moving up more than inflation as inflation comes down. And so that might help improve the mood of people. But we do see those, public opinion surveys. The thing that we can do is to do our jobs, which is to use our tools to foster 16,9. price stability, domani c'è la BCE. Domani abbiamo la BCE, il DAX sta a 16,9. To work for and achieve an extended period of high employment, which is so beneficial S&P for families 4.711. and companies around the country. Nasdaq. Sì, ha provato ad andare giù, ma finta e basta. Se grafica un minuto, così almeno abbiamo un po' l'idea di quello che sta succedendo. Base oraria. If we do fall into a recession, if we do start to see unemployment rise at sort of the levels of inflation that we're seeing now, how would you all think about that in terms of rate cuts? Would that be a sign that you've done your job demand-wise? DAX 16,9. If the economy sul starts CFD to il looks like it's starting to fall into recession, if 30.508, the jobless rate starts 513. to rise. That's not something we're hoping to see. Obviously, we're hoping to see something very different, which is
continuation of what we have seen, which is the labor market coming into better balance without a significant increase in unemployment, inflation coming down without a significant increase in unemployment, and growth moderating without a significant increase in unemployment. That's what we're trying very much to achieve, and not something we're looking to see. But would you take that as a signal that you should cut rates? Obviously what we'll do is we'll look at the totality of the data, as I've mentioned a couple of times. Settimane su settimane continuamente positive. Would be important in that. And S&P 500 pure di nuovo super positivo, you can describe a situation like that where if there were the beginning of a recession or something like that, then yes, that would certainly weigh heavily in that decision. Pure qui il Russell si prosegue, ragazzi, ma che vi devo dire? Questo è il DAX 16,890. Michael McKee from Bloomberg Television Radio. Ecco la domanda da you were Bloomberg. by your own admission behind the curve in starting to raise rates to fight inflation, and you said earlier, again, the full effects of our tightening cycle have not yet been felt. How will you decide when to cut rates, and how will you ensure you're not behind the curve there? Dove ero rimasto? Vediamo un po'. So we're aware of the risk. Fabio dice ogni correzione è buona per entrare praticamente. Claudio dice Russell sopra il 2%. Dario dice 37.000. Claudio dice spumante, domani BCE, esattamente, domani BCE Bank of England, ne abbiamo due. Andrea Gatt dice che bolla, mamma mia. Dario 4.700 di S&P cash, euro-dollaro rallenta, oro rallenta, manca solo S&P 4.702 climax, dice You're getting now back to the point where both mandates are important, and they're more in balance too. So I think we'll be very much keeping that in mind as we make policy going forward. And the things we're looking at, I've already described. We're obviously looking hard at what's happening with demand. Sulla scia del nulla. Fabio Feltrini, seguite i grafici euro-dollaro, oro S&P in M1 con le due medie mobili esponenziali a 8,21. Poi mi dice Davide, devi diventare ricco, tu sei professionista. Tra di noi, sì, ma faccio trading intraday, quindi tutti questi bei movimenti non me li prendo. Fabio dice valuta e commodity stanno mollando, manca solo l'indice. Euro-dollaro 1,0886. Carlo dice gli orsi non sono in letargo, c'è un movimento ciclico rialzista che non è ancora finito, ma tra qualche settimana termina. Simona dice in più i mercati votavano 5 tagli e saranno 3, un mercato razionale domani scende. Il problema è che è irrazionale totalmente il mercato, quanto pare da diversi mesi a questa parte. Mario dice vediamo ci sta chiusura, mi aspetterei un minimo di ritraccio a questi livelli. Effettivamente, però qua la dinamica è fortemente rialzista. Mario dice trade, io sto guardando i grafici ad un mese direttamente. Dario dice stacco va che è meglio, vediamo la BCE domani. Simona dice il DAX con euro-dollaro che si rafforza dovrebbe scendere come pure il FTSE MIB, il taglio dei tassi diminuirà i guadagni delle banche. Stiamo a vedere esattamente, Simona, e il problema qui è che a livello tecnico è tutto fortemente rialzista. Io a livello macro sono perfettamente d'accordo con te. Non c'è nulla di dubbio proprio, abbiamo visto correlazione tra tasso di disoccupazione, tassi di interesse e tutto il resto è rimasto tutto invariato, anzi il tasso di disoccupazione addirittura sceso invece di salire, come dice Powell, l'economia americana alla grande, qui pagano tassi di interesse del 20%, gli americani. Che facciamo? Perché gli diciamo di no? Ha ragione Powell, che dobbiamo dire? È così. C'è poco da dire, economy can evolve in many different ways, right? So, but it could be more what I just described. On core inflation, we've heard from in other meetings. How sticky is core inflation right now? Well, that's what we're finding out, and we've seen real progress in core inflation. It has been sticky, and famously the service sector is thought to be stickier, but we've actually seen reasonable progress in non-housing services, which was the area where you would expect to see less progress. We are seeing some progress there, though. In fact, all three of the categories of core are now contributing. Goods, housing services, non-housing services, they're all contributing in different, at different levels, meeting by meeting, or rather report by report. So, yeah. Massimi dal 2022 rotti.
Ekaterina accelera ancora il Dow, 37.080, I just wanted to S&P ask a little bit about, 4.715, we had questi some livelli che pretty cos'erano? positive data this morning and Massimi yesterday. importanti dal I'm assuming 2021, those vediamo un po' were il not grafico 12 incorporated into the mesi, forecast qui we stiamo see ancora today. lontani, But I just wanted to ask, lontani how tra that kind of virgolette dai adds massimi del to your 2022 su thinking, S&P, manca ancora un on 2% the netto inflation su outlook. S&P. Right, so we got Prima di andare sui massimi CPI dal the 2022. morning of the first day, and we got PPI the next day, which informs the translation into PCE. So it's very late in the game, but nonetheless, participants are allowed to, encouraged to update their SEP forecasts until probably mid-morning today. After that, so staff has to accumulate all of that and create the documents that you see. So until about mid-morning, maybe late morning, it's okay to update. And I believe some people did update their forecasts based on what we saw today. Bel movimento, una figurina se l'è fatta giù. When you think about, starting to think about the rate cuts next year or whenever they come, how do you think about the economy we're in now, kind of post-pandemic? Do you think that there's been significant structural shifts, and is that going to change how you look at a rate cut path? Ci manca solo che domani arriva a 142,25. The question of whether there have been fundamental structural shifts is really hard to know the answer, and a very interesting one right now. The one that would affect, one that comes to mind, though, is just the question of where the neutral rate of interest is. And so, for example, if it's risen, and I'm not saying that it has, but if it were to have risen, that would mean that interest rates would need to be a little bit higher to convey the same level of restriction. The thing is, we're not really going to know that. People will be writing papers about that 10 years from now and still fighting about it. So it's just that it's going to be uncertain. So we're going to be making policy in this difficult, uncertain, really unprecedented environment. Someone once said that you know the natural rate of interest by its works, and that's really right. But that's very difficult because policy operates with a lag. So it's one of the reasons why we slowed down this year. We started slowing down at this meeting last year, reducing the pace at which we were adding restriction. And over the course of this year, we really slowed down a lot to give those lags time to work. In terms of demand, has demand shifted more away from services into goods? You can make a case for that. The shift back into services has not been complete, and it doesn't look like it's ongoing, but I don't know if that's right. Maybe people just bought so much stuff that they temporarily don't want any more stuff. They haven't had a place to put it. Molla un po', vediamo un po' il Nasdaq, va. Thank you, Chair Powell. Jennifer Schonberger with Yahoo Finance. You said back in July that you needed to start cutting rates before getting to 2% inflation. As you mentioned, PCE inflation is now running at 3.5% on core. On a 6-month annual basis, core PCE is running at 2.5%. Though when you look at super core and shelter, they are, of course, stickier. So in looking at the different components of the data, how much closer do you have to get to 2% before you consider cutting rates? I mean, the reason you wouldn't wait to get to 2% to cut rates is that policy would be too late. I mean, you'd want to be reducing restriction on the economy well before 2%, because before you get to 2%, so you don't overshoot. If we think of restrictive policy as weighing on economic activity, it takes a while for policy to get into the economy, affect economic activity, and affect inflation. So I can't give you a precise answer, but if you look at what's in the SEP, and I think you'll see a reasonable estimate of the time lags and things like that it would take. Do you think below 3% would be reasonable? Nel frattempo I wouldn't want to identify any one precise point, because I would be able to look back then and probably find out that it turned out not to be right. But we'll be looking at it and looking at the broad collection of factors. 4.710, sta sentendo un po', questo è un grafico a 3 minuti, ragazzi. Hi, Chair Powell, Jean Young with Market Qui News. anche Wanted to go back to Dow, the vediamo stickiness of euro-dollaro, inflation ancora va su question. Over the euro-dollaro. past 1,0, quasi couple of years, a 1,09 lot of central bankers vediamo have se talked about se the more va difficult su last mile ancora. of getting inflation back down to 2%.
Yet it's also been surprising how fast inflation has come down this year. I'm curious, do you think something has changed in our understanding of inflation? Vediamo il mensile di euro-dollaro a questo punto. Or do you subscribe to this È notion stata una still, or is it something barzelletta different about proprio, the US economy? ho sentito questi livelli, ma a quanto I pare vuole proseguire al rialzo. Vediamo dollaro-yen. I think this, we felt since the beginning Non voglio that it would be a immaginare, non voglio combination stare of nei two factors. panni del The first factor is Giappone. just the unwinding of what happened in the pandemic, the distortions to supply and demand. And the second thing would be our policy, which was weighing on aggregate demand and actually making it easier for the supply side to recover because of lower demand. We thought those two things were going to be necessary. Sorry, say the last part of your question again. If there was something different about the US economy. Yeah, so it's not that it may or may not be about the U.S. economy being different. I think that this inflation was not the classic demand overload, pot boiling over kind of inflation that we think about. It was a combination of very strong demand, without question, and unusual supply side restrictions, both on the goods side but also on the labor side, because we had a participation shock. So this is just very unusual. And, we had the view, my colleagues and I broadly had the view that we could get a lot of, you had essentially a vertical supply curve. 4 minuti alla chiusura di questo grafico a 15 minuti. Vediamo che cosa dite in live. And because people couldn't, the supply chains were all broken. So we had the view that you could come straight down that vertical supply curve to the extent demand reduced, and something like that has happened. It happened so far. The question is, se avessi investito quando ho iniziato ad attendere il crollo, ora avrei già preso un più 20%. The sort of supply chain and shortages side has some ways to Voglio run. vedere Does labor force participation se have much more to run? It might. Immigration could help, but it may be that at some point you will run out of supply side help, and then it goes down to demand and it gets harder. Quindi si sta salvando e chi ha fatto i portafogli di lungo periodo. To say with certainty that the last mile is going to be different, I'm reluctant to Fabio Fettini dice fuori dall'orario europeo il DAX se we just dovesse don't know. tornare Inflation riandrebbe a keeps coming ritestare i down. massimi The labor domattina. market keeps getting back into balance, and it's so far so good. Although we kind of assumed that it will get harder from here, but so far it hasn't. -6, Russell verso il +4, ma che film stiamo vedendo? Armageddon. Hi, Chair Powell. Thanks for taking our questions. Megan Casella with Barron's. Nicola dice io non ce I la want to ask faccio. about the balance sheet, given the Fed's focus now on Andrea proceeding dice forse carefully questa è and l'ultima considering rate uncinata. cuts. Alessandro dice ormai c'è poco da And dire. can you talk us through what the latest thinking is, and has there been any consideration of altering the pace of quantitative Fabio Lunghi tightening at dice all? secondo il Fed Watch il mercato prezza un taglio di 1,5 punti nel 2024. Secondo la Fed il taglio sarà la metà, 0,75. So balance sheet seems to be working pretty much as expected. What we've been seeing is, that we're allowing runoff each month. That's adding up. I think we're close to 1.2 trillion now. That's showing up. Federal Fund Rates, reverse repo facility has been coming down quickly, and reserves have been either moving up or, as a result, or holding steady. At a certain point, there won't be any more to come out of. There'll be a level where the reverse repo facility levels out, and at that point, reserves will start to come down. We still have, that we intend to reduce our securities holders until we judge that the quantity of reserve balances has reached a level somewhat above that consistent with ample reserves. Quindi considerano il range basso, la parte bassa del range, stop the decline in size of the balance sheet when reserve balances are somewhat above the level judged to be consistent with ample reserves. We're not at those levels. With reserves close to $3.5 trillion. We don't think we're at those reserves. There isn't a lot of evidence of that. We're watching it carefully. So far it's working pretty much as expected. C'è la Bank of England. Adjusting that thinking at all by the time you're considering or moving forward with rate cuts, is that time to rethink, or are you still going to follow that thinking? Non credo proseguirà. Ve lo dico sinceramente. So I think they're on independent tracks. Non you're credo asking another question. proseguiranno. I guess you're Voglio implying vedere the chi question entra of long qui, can you soprattutto di lungo.
continue with QT. Chi aggiusta il portafoglio, At such time, chi compra QT, obbligazioni quando tightening ormai action, sono at such praticamente time già as, scese tutte quante. policy is still tight. And the answer is it depends on the reason. You know, if you're cutting rates because you're going back to normal, that's one thing. If you're cutting them because the economy is really weak, so you can imagine you have to know what the reason is to know whether it would be appropriate to do those two things at the same time. Ha toccato il 4%, adesso sta tentando di riprendersi. Powell ha finito di parlare. Powell ha finito di parlare, vediamo che succede qua sui mercati 21:15. Grafico a 15 minuti, forse tentano il ritracciamento qui sul Nasdaq. Vediamo qui S&P 500. Qui 45 minuti, chiude da un quarto d'ora, qui 45 minuti e iniziano a mollare il Nasdaq, forse un pochino, vediamo se ritorna sui 16,5. Vediamo dollaro yen, è andato sotto, mamma mia, 142,64, meno male che non sono entrato long dove volevo entrare, perché sennò altrimenti mi ero spiaccicato completamente. And a question of when will it become appropriate to begin dialing back the amount of policy restraint in place. That begins to come into view and is clearly a topic of discussion now in the world, and also a discussion for us at our meeting today. We discussed the timing of rate cuts at today's meeting. Lisa Abramowitz, that was not the pushback some people were looking for. Sempre Nasdaq qua, qua S&P sembrano un po' aver stabilito i target He basically endorsed the view that we have of the market. What I'm looking at right now is the expectation of 140 basis points of rate cuts being priced into Fed funds futures for next year. This is basically an endorsement of that by Fed Chair Powell, who had ample opportunities to push back and did not. To me, it's beyond that. It's the real economy. This is truly a historic meeting. I did not expect that. I went back to March of 2020. Let's call it the pandemic meeting. Certainly with that impact, but I think you've got to go back 25 years. What was unspoken there is everybody plays the Fed parlor game and this and that, and the other is this is a resounding vote in the American real economy and in the productivity of the country. Powell ha finito di parlare. Research over the next 48 hours. Powell ha finito, ragazzi, sono le 21:17, ma vi ricordo ovviamente che domani facciamo una mega maratona. C'è una mega maratona di circa 3 ore e 10, da 12:50 fino alle 4 del pomeriggio. Faremo live Bank of England, BCE e apertura del mercato americano, con tanto di dati sul tasso di disoccupazione, sui sussidi, richieste iniziali e continue di sussidi di disoccupazione. Quindi ragazzi, che altro dirvi? Non credo riuscirò a salutarvi tutti quanti, perché oggi siete stati veramente tantissimi, ragazzi. Io a questo punto vi saluto, vi do appuntamento a domani, ovviamente sia la mattina alle 8:30 e poi facciamo la diretta a 12:50. Aspettando la BCE, aspettando la Bank of England. Quindi se non siete iscritti al canale Telegram trovate il link qui sotto in descrizione al video, quindi per far parte della community. Ragazzi, che dirvi, mercati spaventosamente rialzisti. Vediamo domani che cosa succede con BCE e Bank of England. Io a questo punto vi saluto, vi do appuntamento a domani 8:30 e poi 12:50. Vi ringrazio tutti quanti, oggi record d'ascolti, ringrazio ovviamente i soliti del nocciolo duro della community, vi ringrazio veramente tanto, sono sempre più soddisfatto dopo queste live. Comunque ragazzi, vi saluto, vi auguro buon trading per i prossimi 50 minuti, ma soprattutto vi auguro